Come va innanzi all'altro sol l'aurora E dagli agi mortali all'opera in vita Così quei segni alla penosa vita Mi richiamar dalla quiete allora E qual nel suo venir l'alba colora Di purpuro splendor l'aria smarrita Dalla mia faccia Ancor che scolorita l'avesse il verno Rossa apparve fora E' in quella guisa che il vermiglio Suole cangiarsi il rancio Quando Apollo è giunto Mutò poi vista All'apparir del sole Sentissi intanto il cortolce Con punto dagli sguardi E dal suon delle parole Che era andare a ferir Quasi in un punto Quasi in questo Quell'all'au disegno Quasi in un punto